La tuta isolante Versaglio a terra Ricarico, schermo e copertura Versaglio a terra Versaglio a terra sta passacrando via dalla strada la Iancchia ha ripulito il perimetro ovest, andiamo a nord proseguiamo ovest, in colpico in carico puliti presto, noi puliti Spostiamo sul fianco, proseguiamo a nord Intesi, gli elicotteri ci stanno bersagliando Nervi salvi, siamo mezzo chilometro a sud del lavoro Squadra Alfa, stiamo subendo un attacco diretto, richiediamo supporto, passo Ci siamo quasi, Weaver, tenete duro Squadra, gli enti, fuori dal PTR, stiamo per... Weaver! Siamo vivi, Atkins, ma ci hanno bloccati da essi Ricevuto Atkins, usa la strada sugli elicotteri Atkins, devi abbattere gli elicotteri Sì, sì, ho capito Sì, vaffanculo, stronzo Ancora uno, Atkins Siamo passi al laboratorio di Steiner Siamo passi al laboratorio di Steiner In botte losjos! In dati! Grazie.